Lo sai che io ho due mamme? Davvero? Sì! Come sei fortunata! Ce ne hanno tutti una sola! È vero, sei proprio fortunata! Mi piacerebbe anche a me, Monica! Ma come fai ad averne due? C'ho quella di sangue e quella dell'amore! Che cosa vuol dire? Io non lo so, a casa mia sa tutto il mio papà! E quella che c'è adesso è quella di sangue e quella dell'amore? Questo lo saprai, no? Adelaide è quella dell'amore! Senti, e dove l'hai lasciata quella di sangue? Ah, già, davvero! Pisello, tu ve l'hai nascosta quella di sangue! Ma tu ce l'hai, Pisello? Che ce ne facciamo? Basta che ce l'hai tu!